Allora amici, bentrovati sul mio canale in cui parliamo di dendrobium, di orchidee. Oggi parliamo di dendrobium. Vi volevo far vedere questa splendida fioritura che aspettavo da anni del dendrobium farmeri. Dendrobium farmeri originario dell'Asia, una vasta esposizione dell'Asia, una vasta zona, è da intermedio caldo, è fuori e ha fiorito nonostante che, guardate che grappoletti di fiori che ha, guardate che grappoletti di fiore che ha, tra poco arriva il sole, ha fiorito nonostante che non ha radici. Quindi se passate dalle Phalaenopsis andate al dendrobium, che avrete la soddisfazione che anche se dovesse essere a zero radici come in questo caso fiorirà. Ma io vi ho fatto vedere anche altri dendrobium nel corso dei miei video, anche il dendrobium linnaeanum con 000 radici, fioriture fantastiche. Allora il dendrobium ha la caratteristica che quando lo andate un po' a dividere, quando andate a tirarlo fuori, a svasarlo, a dividere le piantine, a farne più di una, perché ha bisogno di aprirsi, di dividersi, notate che tante volte cresce senza radici. Questo qui, in questo contesto che voi vedete, è legato con quel bastone proprio perché non ha radici. Le radici sono praticamente quasi a zero. Nonostante tutto, anche questo che è il sulcatum, anche questo le radici pressoché a zero. Quando ve li vedete legati in questa maniera è perché l'orchidea non si deve assolutamente muovere, non muovere con il vento, non si deve muovere alla base, perché c'è un detto spagnolo che dice orchidea che si muove, orchidea che si muore, proprio detto in spagnolo. Adesso non lo pronuncio perché sennò direi parole poco pronunciabili, ovvero sia il senso dell'orchidea deve essere ben fissata quando ha pressoché zero radici o quando ne ha poche. Vedete anche questo qua che è un aggregato, ma anche lui sta facendo la fioritura. Il bello è proprio questo: quando avete poche radici e quando con una Phalaenopsis avete il problema che la buttate via perché non ha radici, col dendrobium avete sionato la soddisfazione. Questo indica sia che il dendrobium deve essere stressato, quindi o con uno sbalzo termico o con uno sbalzo di annaffiatura, quindi con un periodo secco, allora automaticamente il dendrobium tira fuori la sua riserva, che è la fioritura. Perché lo stressiamo? Noi chiamiamo le piante, perché lo andiamo a stressare? Lo andiamo a stressare perché in natura ha un periodo secco, un periodo monsonico. Nel periodo monsonico ha tantissima acqua, nel periodo secco non piove. Quindi lui che fa? Capisce, perché è stato costituito in questa maniera, che non essendoci le piogge è ora di tirar fuori i fiori. Quindi il periodo di secco invernale serve proprio a questo, serve a farlo capire, fargli capire, farlo abituare al discorso che non ci sono piogge, quindi lui deve tirar fuori qualcosa. C'è un piccolo oggetto nuovo, vedete? Qualcosa ci regala, via, nel senso che anche se non abbiamo radici, se ce ne abbiamo pochissime, la pianta si autogestisce e quindi ha tirato fuori questa splendida fioritura. Guardate che violetto che ha, guardate che colore, è un po' tipo il primulinum per chi ce lo ha, io ancora non lo ho, però vedete, guardate che fascio di fiori, di colori che ha. Adesso appena arriva il sole, andiamo avanti con il video, lo vedete meglio. Quindi messo in questo contesto che io vi propongo, ovvero sia quando avete poche radici, anziché zatterarlo, se a casa poi la zatteratura non ne corrisponde a realtà, qui c'è un pezzo di parche, ma è l'unico credo che ci sia, ce ne sta un altro là, sono due in tutti quanti. Questa è una cosa che io non amo particolarmente. In questo contesto qui praticamente si asciuga e all'esterno prende l'acqua, il vaso di terracotta asciuga, il lapillo asciuga, tutti e due insieme fanno sì che se anche beccate una giornata di pioggia, adesso sabato che viene ci sarà un'intera giornata di pioggia, poi ve lo farò vedere, questi stanno benissimo sotto l'acqua tutto il giorno e nessuno li andrà a togliere. Ho riportato dentro su un video precedente qualche vasino piccolo perché con il troppo caldo, con i 37, 38, 40 gradi avevo pochissima umidità, allora l'ho riportati dentro. Adesso sono fuori, guardate il bello del Parisci
I dendrobium hanno un fascino particolare, perlomeno per me, perché è un passaggio d'obbligo dopo le Phalaenopsis, in quanto ho scoprito una realtà, un mondo di orchidee che è difficile da far fuori, ma anche se le fate fuori recuperano, e io sono in questo contesto testimone. Questa era già stressata di suo e quindi ho fatto poco danno, ma questa aveva delle radici. Se io vi racconto che questa stava nel vasetto dello yogurt da 1 litro e aveva delle radici tremende, poi il giorno che tu dici voglio vedere le radici, se ci stanno, se non ci stanno, a che punto stanno, lo tiri fuori, da lì inizia la fine, perché quel miracolo che si era creato in quel vasetto da 1 litro di plastica di yogurt con i fuori sotto, e poi non si riverifica più, perché poi cominci a toccare delle radici e vengono fuori i disastri. Non so se ci avete mai fatto caso, quando avete il dubbio, ma chissà dentro quel vaso le radici come stanno, e puntualmente stanno bene, e quando invece avete il contrario, le radici sono rovinate, e funziona proprio così. Sicuramente in questo vaso le radici saranno perfette, un macello. Quando avete il dubbio all'incontrario, chissà le radici vengono fuori delle cose spettacolari. Guardate, vi faccio vedere quest'altro di Farmeri. Eccolo qua, vedete, ogni Farmeri fa quello che vuole, il bello della vita. Questi sono 2 Farmeri, 2 circostanze diverse. Questa è una pianta un pochino più sana, più grande, questa è una pianta più sana, più grande, che la fioritura non l'ha fatta. Ha la fioritura degli anni precedenti, se vedete qualche rametto della fioritura precedente, l'avevo visto da un'altra parte, eccolo qua, guardate, questo è dell'anno scorso, quest'anno niente fioritura, abbiamo una bellissima nuova pianta. Quindi Farmeri a confronto, uno riposa, quest'anno riposa, evidentemente per un suo ciclo biologico, evidentemente l'anno scorso ha fatto tanta di quella fioritura che ha detto stop, quest'altro non ha fiorito da 2 anni, quest'anno fiorisce anche senza radici. Quindi quando avete le piante non vi preoccupate perché non mi fiorisce, vedete, anche a me non ha fiorito questa, ha fiorito l'altra, quindi è bravi o non bravi, qui non esiste bravi, esiste che la natura fa il suo percorso, il suo ciclo, e noi possiamo solo che stare a guardare. Il bello del Farmeri è che ha questo fusto così acciaccato sui 4 lati, se vedete c'ha questa scanalatura, è bellissimo per questo, rispetto alle canne solide che voi vedete nei dendrobium, questo ha, guardate, è scanalato, c'ha 4 angoli, la canna ha 4 angoli, guardate che meraviglia, guardate che spettacolo, 4 angoli, poi quando va in stress idrico si secca ancora di più. Bene, vi voglio incoraggiare a prendere dei dendrobium, perché senza radici vivono. Chiaramente noi l'obiettivo è di fargliele avere, però se per qualche sfortunata circostanza le radici le perdiamo, non avete problemi, perché poi loro fanno 2 dendrobium, 2 Farmeri, ognuno a modo suo, un po' come siamo fatti noi, non esistono 2 caratteri uguali, 2 persone uguali, anche se simili, quindi ognuno deve fare il giusto percorso. Benissimo, spero di avervi fatto vedere qualcosa di bello. È arrivato il sole, ho fatto il video un pochino più lungo per farvi vedere che meraviglia che è il fiore. Guardatelo, compratelo, non abbiate dubbi, perché i dubbi non esistono, ci sta solo da avere tanta pazienza. L'ultima cosa, il substrato qui è ghiaietto di marmo, labillo, vedete, adesso arriva il sole, tutto inerte. L'ho bagnato stamattina, anche questo l'ho bagnato stamattina. Se spostate qualcosa sotto è più umido, ma non è importante, perché domani mattina daremo altra acqua. Eccolo, a voi. Spero di regalarvi spettacoli unici. Comprate dendrobium, perché è qualcosa di speciale per l'anima soprattutto. A voi, a presto.